Tutto quello che ho fatto, l'ho fatto per renderti orgoglioso, dimmi quanto sei orgoglioso Shiku, dimmelo, dimmelo! Io sono sempre stato orgoglioso di te, dal primo momento sono stato orgoglioso di te, ed è stato il mio orgoglio che mi ha accecato, ti amavo troppo per vedere cosa stavi diventando, in cosa io ti stavo trasformando, scusami, scusami. Grazie a tutti!